Londra è una copiona, ti copia sempre! Non sono riuscita a staccare, però ero pazza! Io posso riprovvisto! È un po' fastidiosa, perché in pratica quando vai in bagno, lei ancora che ti guarda! Ero simpatica, perché mi stava dietro! Se io saltavo, quella saltava! E tu non traghi quando nascondi il mio? Lei ti fa scoprire la supera perché si vede l'ombra! Hey! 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 Grazie a tutti.